Parte con una sorta di rivoluzione l'anno scolastico ad Arcade, dove il comune sta mettendo a norma contemporaneamente sia le scuole elementari di Visione Giulia che le medie Corazzin. Altrimenti i finanziamenti ottenuti dal Ministero, 900.000 euro su una spesa complessiva di 2.200.000 euro, sarebbero andati persi. I 140 studenti delle medie saranno ospitati a Spresiano, i 235 alunni delle elementari trascorreranno i primi mesi in aule provvisorie, ma guai a chiamarli container, ammonisce il sindaco. È una scuola, questa è una scuola a tutti gli effetti, è una scuola prefabbricata, 235 alunni più insegnanti le bidelle, mentre invece ad Spresiano ne abbiamo 140 e sono ovviamente comunque divisi in 2 autobus che faranno 2 corse e alcuni verranno portati dai genitori. Spazi ampi e luminosi, riarredati in tempi record grazie ai volontari, ma pur sempre dei prefabbricati. Quanto dovranno rimanerci i bambini? Mi augurerei che già in primavera possano tornare sulla loro scuola, questo è l'auspicio che io faccio, che chiaramente sarà più sicura innanzitutto e dal punto di vista anche energetico ci farà risparmiare anche un sacco di soldini da qui al futuro. Un'area dedicata a giovani e servizi, visto che poco più in là sta sorgendo una nuova struttura sportiva. Intanto in mattinata lo stesso sindaco Presti ha effettuato un sopralluogo alla scuola media di Spresiano, dove circa 110 dei ragazzi interessati arriveranno in pullman direttamente da Arcade. 2 volontari dovranno stare qui con loro fino al momento in cui suona la campanella e entrano all'interno della scuola. Da quel momento ovviamente poi comunque i volontari rientrano e ritornano alle 14 per portare i bambini nuovamente a Arcade. Il costo chiaramente è tutto a carico del comune. Le famiglie hanno capito lo sforzo, in cambio Arcade avrà scuole più sicure ed efficienti. D'altro canto alle Lovarini di Spresiano spazio per accoglierli ce n'era. Comincia a farsi sentire il decremento della popolazione, no? Quella in età scolare. E quindi rimangono degli spazi. È chiaro che abbiamo dovuto anche stringerci perché non è che c'erano spazi che non ci servivano, attenzione. Quindi da domani si parte, insomma, tutti insieme. Sì, e questo è il vero miracolo della scuola italiana che parte comunque ogni anno a settembre.